Quanti anni ha? 6 mesi. 6 mesi. Come si chiama? Yoru. Yoru? In realtà è tranquillo, però è un po' agitato a volte, è un po' iperattivo, ecco. E lo sono andato a prendere perché mi è mancato un cane e sentivo la mancanza, e quindi l'ho preso lui. Fermo.